Cocktail a 12 anni, anche se la legge non lo permette. Carte d'identità non ne chiedono, tanto un sedicenne non li dimostra. A bere si comincia da piccoli, per provare lo sballo di una sera o forse per sentirsi come i grandi. È quello che ha scoperto una ricerca del progetto Pari e Impari, avviato nelle scuole di Roma dall'assessorato alle politiche sociali. 3.000 ragazzi tra i 12 e i 18 anni, avvicinati nelle loro scuole e luoghi dove si incontrano, hanno risposto in forma anonima alle domande di un questionario, da cui viene fuori un quadro preoccupante. L'85% degli adolescenti intervistati beve alcolici, il 75% fa uso di droghe leggere, 8 su 10, quindi l'80% fuma, il 18% gioca ai videopoker e il 95%, praticamente quasi tutti, ha rapporti sessuali non protetti. Ragazzi pronti a sperimentare senza farsi troppi problemi o domande sulle conseguenze per la salute. Droghe leggere, pastiglie, sostanze sintetizzate in laboratorio. Si prova di tutto, ma è l'alcol il più diffuso, forse perché è il più facile da trovare. Possiamo avere due birre, per favore? Divieti e ordinanze ci sono, ma nei bar non ti chiedono mai la carta d'identità, come dimostrano queste riprese con telecamera nascosta. E se poi non dovessero servirti da bere al bancone di un locale, i ragazzi hanno già pronta l'alternativa. Supermercati, chioschi, oppure si manda un maggiorenne a fare spesa per tutti. Le scuole superiori, il contatto con ragazzi più grandi che fanno uso di droghe e alcol, fa resto. E in poco tempo quei bimbi appena usciti dalle scuole medie diventano, spiega il dossier, degli adolescenti poliassuntori, che significa persone che bevono di tutto, birra, vino, ma soprattutto cocktail a base di gin e vodka. Io ho solamente 15 anni, li compio domani però. L'85% dei ragazzi romani quando esce la sera beve queste cose. 3 su 5 ci aggiungono anche droghe leggere, che nella maggior parte dei casi si procurano direttamente a scuola. Il 75% ha ammesso di fare uso quasi regolare di hashish, marijuana e anfetamine. Abitudini difficili da fermare, e quando qualcuno dopo una notte di sballo cade a terra sull'orlo del coma, spesso è troppo tardi. Atto vandalico.